Sì, io ogni giorno col sushi bevo il tè, mangio tonnetta ma che poi sono un figo, io che ogni giorno mangio sushi, tu mi guardi io guadagno, faccio video su YouTube, sono un figo. La mia pancia è solo vitolenta, mi dispiace ma non si accontenta, io di sushi serve pieno il frigo perché sono un figo, il mio sito devi visitare, i miei video devi guardare, e oggi ho pubblicato anche un libro perché sono un figo.